Guardate che non è difficile spezzare il pane, dividerlo in due, in tre, aggiungere una sedia al tavolo e mangiare tutti insieme. Non è difficile ripescare il proprio bambino interiore. Basta uscire fuori, tornare ad ascoltare i bambini, giocare con loro, tornare a rincorrersi per niente. È solo sporcandoci la camicia di terra che ci puliamo il cuore con il cielo. Usatele queste lavatrici, che oggi come oggi non ci vuole niente a mandare via quelle due macchie di capriole sui campi. Non è difficile capire che non esistono stranieri, la terra è solo una. È impossibile perdere il conto, siamo uno, siamo una comunità. E comunità ha la radice latina cum, che significa insieme. Sono le parole stesse che ci insegnano già tutto. Non è difficile cambiare punto di vista. Spostatevi pure, non siete castagni. Guardate a sinistra e a destra prima di attraversare, ma non dimenticatevi mai che esiste pure l'altro. Non smettete di rivolgervi al sole, che anche la sua luce attraversa le nostre strade. Non è difficile chiedere scusa, tutti sbagliamo. Non è difficile perdonare, tutti sbagliamo. Se siete innamorati, gridateli a tutti i vostri ti amo, che non c'è cosa più bella che sentirsi voler bene. La vita scorre come fiumi, non ristagna come le pozzanghere. Non siate pozzanghere, diamine. Non trattenetevi, sgorgate ovunque. Il cuore batte per ricordarci che dobbiamo vivere in movimento. Se avesse voluto consigliare di rimanere fermi al proprio posto, se avesse voluto consigliare di rimanere fissi nelle proprie idee, sarebbe stato fermo. Guardate che non è difficile la felicità. Basta non attaccarsi ai beni terreni, spegnere la TV. Basta regalarci. Dio non è né uomo né donna. Dio è dona. La felicità è tutta dentro. Spalancatevi come fate con la porta quando bussa chi vi ama. Apritevi come fate con il dizionario quando cercate una parola che inizia con L. Guardate che non è difficile il bene, non è difficile amare, è solo il piccolo sforzo della vita, rendetevi disponibili, ascoltate, aiutate chi ha bisogno, non prendetevi sul serio, ma prendetevi le vostre responsabilità, ritornate a passeggiare in montagna e amate a squarciagola. Il resto viene da sé.